Pimpa, ciao, vado in città Sì, ma copriti bene Stai tranquilla E guida con prudenza Va bene, ciao Attento ai semafori E non fare tardi Torna prima che faccia buio Uffa E non prendere freddo Io ho fatto la predica Buongiorno a tutti Siete pronti? Pane Burro E latte Com'è tardi E' già buio sai? E' ritornato l'Armando No, non ancora Forse non trova la strada di casa Così potrà trovarla più facilmente Ehi Pimpa Ha telefonato Armando Ha i fari rotti e non vedi la strada Per vacco Chiama subito Lucia Hai bisogno di me Dovremmo illuminare la strada all'Armando Vai avanti Ti raggiungo subito con le mie amiche Che freddo Eccoci qua Se non arrivavamo noi restavi al freddo tutta la notte Già, è vero Ma vorrei fare un regalo alle tue amiche lucciole Buona idea E che cosa? Questa bella pila Saranno felici Adesso però dormi che sei raffreddato Ecco perché è raffreddato Ecco perché è raffreddato Ha le braghe troppo corte Questo no, questo no, questo no, questo no, questo no Mi fai un piacere Ma è molto tardi Dai, è un piacere piccolo Con questi pantaloni non prenderai mai più il raffreddore Allora vanno bene? Bene, però sono molto... moderni E sono caldi Li ho fatti con i ritagli di lana Ho lavorato tutta la notte, sai? Di notte dovresti dormire però e non cucire Non ti piacciono? Ma sì, sono bellissimi Non ti piacciono? Anche